Quando si è piccerella, ogni cosa deve fare rossa. Quando si è grossa, ogni cosa deve fare niente. Giovanna! Perché non c'è la scuola? Non vuole fare niente, non studia, se continua così la boccia. Oh, non è quello che sta facendo la faccia di mia sorella. Papà dice stronzate, pensa che sono brutta. Mi sto facendo telepola e sto sorella Vittoria che è un mostro. Tu, che ricchio, è possibile la verità. Mi sento brutta, con brutto carattere. Il bracciale che mi ha regalato Zia Vittoria. Il suo bracciale non esiste, Zia Vittoria non è presentabile. Guardali, guardali bene i tuoi genitori. L'amore non è pulito. È opaco. Come le finestre dei cessi. Io ti diceva che così l'amore un po' fa male. Certe bugie si dicono solo... La protezione di chi si ama. Perché stanotte suonano senza te. Giovanna, noi siamo inguaiate. Non ci facciamo le canne, non facciamo i bocchini. Non soniamo nemmeno la chitarra. Non è rimasta appesangando. È la passione che ho già gemisito. Perché mi ha detto che se chiavi e non urli. Che c'è un baffo? Che c'è un baffo?